Dai Gemi, a su! Oh, dai piccola, a su! Oh, dai piccola, a su! Un po' poi c'è la chiave la buttata, dai! La rocchia, poi si apre, dai! Dai, dai! Dai, dai Gemi, a su! Dai, dai! Pasqua, non si respira! Respira, respira, piccola, respira! Si sta respirando, ma un veteranzo vuoi chiamare, piccola, scusate! Chiamate un veterinario, respira! Chiamate un veterinario, respira! Sì! Non vuoi che respira, Pasqua!